Ma cosa stai facendo? Ma stai male sbondando! Lasciami i miei sfidati! E' un modo di fratelli, è la pace e la libertà! E' viva il socialismo! E' viva il socialismo! E' viva il socialismo! E' viva il socialismo! Non dovete più credere alle frottole dei prete e del Vaticano! E' la giustizia sulla terra che noi vogliamo qui, ora, ci spetta! Ma non ci può essere vittoria senza l'azione, senza la ribellione, senza la violenza! Aiuto! No, alla guerra tra i popoli! Viva la repubblica! Viva il socialismo! Viva il socialismo! I governi dei padroni stanno preparando la guerra! Noi vogliamo la pace e la giustizia! Pace e giustizia! Viva il socialismo! Viva il socialismo! Vittoria Emanuele, figlio di un assassino! Viva i parassiti! Con le budella dell'ultimo Papa, noi strangoleremo l'ultimo re! Viva le pubblicità! Emanuele, figlio di un assassino! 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 Alla prossima! Alla prossima!